I buchi, i buchi in difesa, i buchi! Anche voi avete finito come me sia le polpette sia i FIFA Credits? Ecco, e allora che cosa aspetti? Passa da Easy FIFA Coin e rifornisci per spenderli come un coglione e farti una squadra di merda e perdere tutto Benvenuti ragazzi, qua è Steph, ben tornati in questo secondo episodio del Road to Division 1 in co-op con il grande Vegas Ciao! Siamo tornati ragazzi e oggi l'unica parola sarà vincere! Assolutamente, possiamo perdere! E vinceremo, ve la segura! Assolutamente dobbiamo vincere! Eccoci finalmente qua, Belgio contro Inter! Contro Inter! Una partita super bilanciata ragazzi, super, super, super! Quindi oggi vinceremo con Pizzerone e Lukaku C'è ancora un Rigi se non sbaglio? Non l'hai cambiato? No, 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 c'è Lukaku, c'è Lukaku Ah, ok, perfetto Oggi abbiamo la squadra seria, dai, dai Io sono il blu eh, quindi non si sbaglia Ricordiamoci di passare la palla a Steph Sì, sì, non ti preoccupare Sua David Zanzards Spacco tutto, spacco famiglia Ricordiamo di... Mazzobottiglia! Eccolo qui! Oddio! Il voto Male, complimenti Iniziamo malissimo Inoltre non dobbiamo giocare in 10 contro 11 Perché la scorsa partita l'abbiamo giocata in 10 contro 11 Eh, ma questi sono dettagli Tu non devi neanche considerarli lontanamente Cioè, può capitare Un giocatore perde un attimo le staffe Attenzione! Ecco E quindi Palla piena, subito Guarda, per lei Come si chiama la squadra, dai Allora, ho letto un po' di commenti E quello mi ha colpito di più È I cani di Stepnas I cani di Stepnas? Sì, sì Guarda Lukaku Si chiamerà così, mi piace I cani di Stepnas E poi hanno detto Hanno detto che non devi rompere i cd di GTA Non possiamo perdere contro l'Inter E non bocca Oh, il recupero Mertens, Mertens Vuoi andare in porta Sicuramente Era per te quello, coglioncello Eh, sì Un po' prima però Bevi anche tu, coglioncello doc Sì, non si fa scioccare da Shakiri Esce il portier Esce il portier È solo È solo È solo Mamma mia Ecco, calcio da angoli Fai un po' di riscaldamento, eh Ok Che va male, va male Riscaldati un po' Va male Che stai facendo? È un riscaldamento Attenzione Ci sono, sono in piedi Lutta No, no Perché me l'hai data due anni dopo Dove cazzo vai? Per evitarmela prima che passassi la metà campo Hai fatto stretching Sì, sì, tutto a posto Tutto a posto? Tutto pronto Posso ancora fare un po' di Ah Che colore? Non morire Avevano a conferirti una cosa Non sono abituato Penso io Accento No, non così Non così Il buco Grande Courtois Salva tutti Io non so come l'ha presa Con i denti Di gengiva Al Wunderbar Irland Con calma Cazzo i passaggi con la X Levati sti cazzo di Y Dal joystick La Y Io sto triangolo Ma che stai dicendo? Ho detto i tasti della Xbox Che stai malato Stiamo giocando male Mamma mia Ora vai Cos'è sta roba? Ma c'è nessuno Ma tu stai scherzando? Mi aspettavo qualunque Che cazzo hai fatto? Hai preso me Tu sei ma... Se prendiamo poi è colpa tua No, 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 no Non lo prendiamo Non lo prendiamo Vai, vai, vai Che cazzo c'è? Ho fatto fallo lì al centro Secondo voi ragazzi Quanti episodi ci morranno Per arrivare non tanto in divisione 4 Divisione 1 Forse a FIFA 2016 2017 2017 Attenzione ragazzi Siamo sempre 5 Guardalo Non ci credo Di culo l'ha presa Di culo Polanatica Nagatoma di merda Sti giapponesi Buttala Te la butto eh Buttala me la butto Te la butto eh Vai De Bruyne Al centro Non la troverla Faccala Non ci credo Fermalo Quattato Attenzione quello sta al centro Attenzione Palla piena Palla piena Palla piena Palla piena Ho preso palla Porca troia Prova stare al centro Secondo me provano a fregarci Al centro Si Al centro Si Ragazzi scrivetesi Ha ragione Paglia No No Si No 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 E' una merda Non sento più l'audio Porca puttana Ma io ci sono eh Io non c'ero Te l'avevo detto di stare al centro Culo Ah si Sopra Sopra Con cazzo Mai una cazzo di gioia Mai una Si Si Sfondato Qui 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 Dovevi passarmela Egoista Che tiro E' il tiro dell'arabo N'angolano Ma che sta succedendo E' la cia per terra E' la cia per terra E' caputo E mi è caduto addosso Mi è caduto addosso Mi è caduto addosso Mi è caduto pure se stai Sulle tribune Ma comunque non meritiamo di pareggiare Né di perdere questa partita Che non ha fatto Si vabbè Che cazzo è Mi è caduto pure stessa Attenta quello No no Palla Palla Spirita Meno male Oddio mio C'è sta roba E' verso Lukaku Che non ci muove Non ne prende mai un e altro Guarda quello Non ci credo Non ci credo Spacca qualcosa pure per me Ma che cazzo Ma c'è un culo di merda Con calma Che è sta cosa Dobbiamo passare la palla Porca miseria Attenzione Ma che cazzo si allunghi il pallone rincoglionito Gitto un attimo Gitto un attimo Vabbè dai Questi le paran tutte Ma chissà Il benedetto c'hanno No al volo Le prendano Il volo Ma donna mia Cos'è sta storia Che fa il tacco Guarda te No tu hai fatto il tacco Non ci credo Io non ho fatto niente T'hai fatto il tacco Malata Guardila di testa Vai Corri con quello mino Corri Ma ce la fa Non ce la fa Non ce la fa E' un peggio Attenzione Guarda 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 Ma stiamo scherzando No ragazzi Scrivete se è uno scherzo Perché non è possibile Tira Oddio Non ci credo Non ci credo Guardalo Non lì Non lì C'ho provato Vai Oh Cazzo Qua è spulso Stai andando in cuore Era il doppio giallo Questo è Questo è il doppio giallo Niente Niente Ti ho fatto tirare a te Voglio proprio vedere Angolo Angolo Buona Buona questo tiro Della mozzarella Porca puttana Mozzarella di bufala Porca puttana E' tuo Tocco No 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 Mi rifiuto Mi rifiuto Che è morto Non è possibile Che muore Di due metri E muore Non è possibile Cosa Cosa No Siamo scandalogiste Ma ti rendi conto Di quanta sfiga abbiamo O cosa No Porca troia Cavolo Delusione Ma dai Ma abbiamo pisciato Nel battesimo Per forza Mi hai pisciato Nel battesimo Che cazzo è Sta sfiga I buchi I buchi In difesa I buchi Si veramente Lasciamo dei buchi In difesa Allucinanti Ragazzi Io direi Che questo video Termina qua Con il 4 a 0 Della seconda Partita Di World 2 Division 1 In collaborazione Con Giuseppe Vegas No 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 Io non mi metto In questa sconfitta Tremenda Non voglio esserci Facciamolo così Dietici voi Se veramente Ci meritavamo Di perdere Il 4 a 0 Lo sai che diranno Tutti quanti Siete due scarsoni Lasciate le poche Porta capuana Ma fine Guarda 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 che falli Lugano Rischiava di morire Guarda 5 Traversa Ragazzi Noi speriamo In qualche modo Vi sate potuto divertire Cambiamo Spadre veramente Stavolta Di tra nuova squadra Fate una scommessa Anche sul prossimo risultato Dai Io ringrazio Questo video Ringrazio Anche Vegas Per aver partecipato Guarda la parata Del rigore Porco schifo Dai ci vediamo Il prossimo video Ciao ragazzi Bella Non ci credo Ma che merda è 3 2 1 Synchro baby Ma che sei rincoglionito Devi fare via È più semplice Fai una parola lunga È più difficile Sincronizzare È deficiente